che dico la show prendervi oggi desiato torna dopo le fatiche di rally air con accompagnato dal maestro viola con la sua chitarra il virtuoso della chitarra la canzone di oggi si intitola la voglia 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 che ho in questo periodo vai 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 signori la voglia prego se vi poteste usciamo con gli amici andiamo a una festa fra morita e una sangria è un'aria molesta la ragione che ti dice non alzare la cresta ma quell'ultimo cicchetto ti ha dato alla testa di scatto tra la folla scordo una ragazza il suo colore è certo un'altra razza ma vicino che non temo paragoni puoi da bere scuso ho già preso due negroni adesso penserete che gran sfiga oppure immaginate è una storia figa ma io spero non crediate che sia l'amica se adesso me lo canto che ho voglia di fidanzarmi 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 al parco l'altro giorno un bel vedere eri sola su quella panchina bere mi avvicino e ti dico il mio parere che per me hai un gran bel posto a sedere ti guardo con quell'aria un po' di sfida ti dico vuoi essere? la mia vita mi riempie di botte o le braccia rotte ti guarirò senza fatica perché tu sei una gran fisioterapista una gran fisioterapista sei una gran fisioterapista una gran fisioterapista e se non mi ascolti quando ti parlo il mio parere poi anche non sposato quanto sa che mi rimane questo dato che c'ho tanta voglia di finire la canzone esatto bravo finire la canzone finire la canzone finire la canzone finire la canzone desiato bravo bravo viola bravo viola via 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 avanti un altro avanti un altro signori chi c'è? ha scritto una canzone su desiato e vai allora vai prego sotto pici preparati questa è l'edicola show si chiama si chiama la voglia di desiato si chiama come si intitola? si chiama desiato proprio questa è una canzone dedicata a lui non sai che sono onorato veramente eh lo so adesso ora vediamo sentiamo silenzio è una canzone su desiato è una canzone questa è edicola show questi sono tutti i personaggi qui ci facciamo uno show pazzesco questi matti vai stringetevi no eh si che lui suona sempre così quello è il giro che sta a fare desiato solo quello fa ciao mi presento mi chiamo desiato ed a questo ritmo mi sono affezionato non posso fare a meno di cantare così allora il motivo io ve lo spiego qui da quando ero bambino la mia ninna nanna già era diversa cantava da mia mamma ninna nanna ninna oh questo bimbo a chi lo lo e così crescendo passavano i miei anni ed anche i miei amici anni compleanni tanti auguri tanti auguri tanti auguri tanti auguri ho fatto anche il cantante nel coro della chiesa ma nemmeno lì nessuna sorpresa alleluia mio signore alleluia mio signore era adolescente mi piaceva una ragazza per una canzone pensavo andasse pazza I will always love you per dare quindi fine alle pene d'amore apro lei per caso a lei dico la fiore dove ho pensato questo ritmo sfondo e così ho vinto la coppa del nonno ma nonostante tutto io sono tanto amato all'allegria del bar ho contribuito tutti mi vogliono bene anche dall'amazzonia e pure quei bastardi dei gemelli di Piro bravi ragazzi bravi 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 mancava una frase poi ci ha rotto gli coglioni posso dare un bacio bravo bravo sotto un altro vai ragazzi e ora allora il PG e il maestro maestro freni maestro freni no freni ah freni freni credo ragazzi attenzione attenzione altri artisti altra corsa allora il maestro Creni e Pigi cosa ci fate oggi? ma guarda volevamo fare un'altra canzone però a grande richiesta del maestro Arnaldo dobbiamo rifare Welcome to Italy si si Welcome to Italy è troppo bella troppo bella ha ragione concordo gli è da fastidio oddio sono bene va come te si è simile e spero non ci chiudete ma è molto che di moltissimo prenderà scegli lì da lì che più vuoi un pacchetto centro storico dell'Aquila bellissimo, tendopoli di lusso a soli 1100 euro un pacchetto costa giglio, te lo sfoglio, invito a cena con relitto vino di Moldavia biondo in plancia di comando siamo italiani, brava gente noi capiamo chi lavora tutto il giorno e un'ora si diverte, sì siamo italiani, brava gente piazza, pane, piazza, core, piazza, merda, piazza e niente ci sono le sterapie abbiamo il mare e abbiamo il sole tutto il mondo per sempre invidierà quel buon costume, quel buon umore che il bel paese è questa aziosa società noi non vendiamo sogni, ma squalli di realtà se ancora non ti arrendi non servirà nemmeno il ponte ponente da Messi una fine a Perugia il ponte ponente da Messi una fine a Perugia c'è ancora il mare c'è ancora il sole ma tutto il mondo per sempre viderà la mia fede il supporto del canale il mare del mio paese è questa aziosa società la mia fede è il maestro Creni bravi alla prossima esibizione altro pezzo questo era Edicola chi c'è? la dopo dopo tanto Silvia domani ritorna la sentiamo già oggi l'abbiamo sentita grazie ragazzi grazie agonia che voi fate? devo cantare devo cantare ok domani ciao grazie